un folletto impazzito dentro una favola pop e l'anfiteatro scoppia di ragazzini entusiasti. Un ritmo serratissimo che fa ballare anche madri e padri, eppure qualche nonno, e una voce che arriva dove poche altre possono osare. Mika festeggia i 27 anni sul palco, tra finti girasoli e scenografie da fumetto, e Cagliari tributa un trionfo al talento anglo-libanese che con 2 soli CD è diventato una star. Falsetti prodigiosi che echeggiano Freddie Mercury, alla faccia dell'ex dislessico e dei discografici che gli dicevano che era un po' troppo particolare. Il ragazzo giramondo è diventato una macchina musicale perfetta tra gli ABBA e Michael Jackson, Elton John e Prince. Il pubblico canta con lui che non si ferma un istante, salta per il palco o dietro il pianoforte coperto di fiori di plastica. Solo canzonette ma di grandissima presa. Mika è un arcobaleno, un piccolo genio giocoso, il suo concerto un cartone animato ma di quelli irresistibili.